I 10 punti per aprire il rapporto di coppia verso altre relazioni. Sigla. Allora, punto numero 1. Per poter aprire una relazione di coppia bisogna essere una coppia. Sembra una banalità, ma è molto importante. Come facciamo a sapere se siamo una coppia oppure no in questo momento storico dove regna tanta confusione nelle relazioni? Bene, quando noi riusciamo ad esporle le nostre fragilità, le nostre parti più delicate, più profonde con il partner, sentendo che abbiamo costruito una relazione di fiducia, abbiamo una base di sicurezza, ci sentiamo in una condizione confortevole nel poter aprire noi stessi con tutte quelle che sono le nostre parti, diciamo, più delicate, siamo in un contesto di coppia. Questo lo possiamo ottenere in 2 mesi, possiamo ottenerlo in anni, dipende dalla situazione che si genera in questo contesto. Quello che è importante sapere è che questi elementi che noi portiamo e condividiamo sono all'interno di un contesto in cui ci sentiamo protetti, con il partner riusciamo a condividere ed aprirci praticamente quasi completamente. Diversamente siamo in un contesto conoscitivo, siamo in un contesto esplorativo con la persona, per quanto possiamo magari vivere esperienze intense, non siamo ancora entrati in un contesto sufficientemente profondo per generare quel contenitore energetico che ci permette poi di poter scambiare ai livelli di cui vi ho appena parlato. Punto numero 2. Per fare questo processo di apertura di coppia bisogna farlo insieme. Vuol dire mettersi in condizioni di meditare, studiare, comprendere perché soprattutto questa domanda è fondamentale, vogliamo fare questo processo di apertura. Quindi andare a comprendere i motivi profondi che possono essere individualmente diversi gli uni dagli altri, ma che a un certo punto bisogna, lavorando insieme, far convergere in un processo di gruppo, di coppia, in questo tipo di situazione, di sviluppo, eccetera, eccetera, è estremamente importante. Farlo a livello personale, individuale, porterà sicuramente dei danni e comunque delle difficoltà all'interno della coppia. Invece farlo insieme è estremamente importante e fa la differenza in tutto quello che succederà successivamente. Punto numero 3. Nel momento in cui noi apriamo la coppia, entriamo in un contesto di mare aperto. Cosa vuol dire? Vuol dire che la coppia non sarà più nel contesto di prima, non sarà più la stessa, dicevo nel primissimo video di YouTube sull'aprire la coppia che vi lascio qua in descrizione. Perché? Perché in questo contesto noi usciamo da quella zona di comfort che è la classica esperienza tutta pacioccosa della coppia dove siamo lì insieme, io e te, io e te, io e te, io e te, ma si entra in un contesto molto più turbolento, si entra in una condizione che a noi di Evo Amore piace chiamare di mare aperto, dove arrivano le onde, dove le situazioni diventano anche difficili da gestire, ci sono tante emozioni che non sono pilotabili in maniera così immediata e scontata. Essere consapevoli di questo insieme è un elemento che aiuta molto perché ci fa capire che stiamo entrando in un contesto che magari sì è giocoso, ma è anche molto difficile da gestire. Sapendo questo ci portiamo sicuramente in una posizione di vantaggio rispetto a chi si prende questo treno in faccia senza nessuna premessa. Quarto punto. Ogni nuova relazione muove tutti, cioè muove tutto il contesto energetico. Noi siamo in una bolla di energia, questa bolla di energia creata dalla coppia è un legame che ha una sua densità e nel momento in cui noi andiamo a creare, inserire nuove relazioni, quindi passiamo dalla teoria alla pratica, noi muoviamo, andiamo a creare una sorta di riverbero all'interno di questa sfera energetica che è molto importante. È molto importante sapere questa cosa perché? Perché è facile entrare in quei contesti in cui le persone dicono io ho la mia relazione, tu hai la tua relazione, fatti i miei, fatti i tuoi, nessuno deve sapere niente dell'uno e dell'altro. È impossibile se avete creato questo contesto energetico. Perché? Perché indipendentemente dal fatto che magari il vostro partner o la vostra partner non avrà la telecamerina e vi guarderà all'interno del contesto di quello che state vivendo, ma sentirà tante cose, perché a livello energetico tutti siamo sensibili a questi aspetti. Quindi ci sono sempre dei riverberi, dei ritorni che vanno a muovere all'interno della coppia questo contesto, sapendo che
accade questo, è molto importante tenere sempre una base di condivisione comunicativa. Questo elemento della condivisione comunicativa è una sorta di piccolo sistema immunitario che ci permette di non far partire tutti quei treni della sfiducia, del dubbio, dell'insicurezza, che ci saranno comunque, ma saranno molto più ammortizzati se si tiene comunque un ponte di comunicazione su quello che ci sta man mano accadendo. Cercate di non blindarvi troppo con l'idea che tanto se rimane tutto nel contesto che vivo io, l'altro non se ne accorge, perché non è assolutamente vero. Anzi, le persone sentono, tutti sentono all'interno di questo contesto energetico, quindi è molto importante che almeno una base di comunicazione ci sia. Punto numero 5. Attenzione al magnetismo. Del magnetismo vi abbiamo già parlato in più occasioni, ne parliamo approfonditamente poi nel nostro videocorso di futura uscita, lo trovate comunque in descrizione qui. Il magnetismo è una variabile imprevedibile perché il magnetismo ha a che fare con l'intesa che noi sviluppiamo a livello energetico nel legame che si genera attraverso la sessualità. Questo legame può essere pari a 1, può essere pari a 1000. Noi non smetteremo mai di scoprire, se avremo più relazioni nella vita, quanto intenso può essere il magnetismo con alcune persone e non possiamo prevederlo prima, perché quella che noi intendiamo come attrazione nei confronti di qualcuno che non conosciamo, questo mi piace, lo trovo molto interessante, attraente, mi stimola, eccetera, eccetera, ha a che fare con in realtà con altri aspetti che sono legati ai nostri imprinting, ai nostri modi con i quali siamo cresciuti e che abbiamo sviluppato, diciamo, del nostro modello di interesse, di bellezza e di attrazione. Il magnetismo è tutta un'altra cosa, ci possiamo trovare con una persona che ci può sembrare apparentemente banale e invece poi all'interno del contesto dell'esperienza, dell'amore, della sessualità, estremamente rapiti, attratti e travolti proprio perché il magnetismo è imprevedibile, una variabile molto molto difficile da calcolare e molto difficile da conoscere prima dell'esperienza sessuale. Un'esperienza sessuale che ovviamente magari non sarà la prima, magari ce ne vorrà più di una, dipende dall'insicurezza, dalle paure, dalle possibilità che le persone hanno, ma che a un certo punto potrebbe incidere all'interno del rapporto di coppia in maniera molto profonda, anche e soprattutto quando scopriamo che l'amante di turno ha con noi un magnetismo molto più forte di quello che abbiamo col partner. Ecco, questo può essere un elemento molto delicato che va affrontato in maniera molto molto profonda col partner, proprio perché bisognerà bilanciare lo spessore, la maturità, la confidenza e tutto quello che si è costruito insieme col partner con questa novità, con questo elemento che per quanto sia fresco e sia giovane è molto potente, molto forte, ci sposta i nostri equilibri. Questo ci imporrà anche delle scelte sulla base del fatto che vorremmo mantenere una priorità oppure no. Però questo è un elemento, una variabile che non possiamo calcolare, ma che dobbiamo sapere nel momento in cui ci lanciamo in questa esperienza. Punto numero 6. I partner non sono dei sex toys che si possono comprare al negozio. I partner sono delle persone che hanno la loro vita, le loro aspirazioni, i loro sogni, i loro desideri, le loro necessità che noi non conosciamo ancora e che potrebbero essere molto diverse dalle nostre. Quindi questo è un elemento molto importante da considerare nel momento in cui noi andiamo a incontrare qualcuno. Con questo qualcuno noi dobbiamo sapere che ci misuriamo con un intero universo. Questo universo potrebbe anche non corrispondere con le nostre necessità e quindi ci potrebbero trovare degli elementi scompensativi rispetto a quelle che invece sono le nostre aspettative. Ecco, tutto questo elemento è importante da considerare proprio perché quando ci approcciamo a delle persone facciamolo sempre con un metodo, vuol dire anche troviamo il modo di comunicare con queste persone dove siamo, chi siamo, che assetto abbiamo relazionale e dove vogliamo andare, perché è molto importante prima di fare delle cose capire più o meno dove siamo tutti quanti. Certo che ci si può trovare in contesti in cui ci si vede una notte e non ci si vede più, anche tra virgolette con i classici sconosciuti. È un tipo di contesto, però deve essere un contesto condiviso, cioè dobbiamo sapere che abbiamo la stessa posizione noi e l'altra persona.
Diversamente rischiamo di fare dei grandi disastri. Punto numero 7. Cercare di fare questo viaggio di coppia in equilibrio, quindi cerchiamo di sviluppare relazioni entrambi, cerchiamo entrambi di non trovarci troppo in una posizione di passività rispetto al partner, perché anche se non si può costruire una situazione troppo artificiosa, non si può neanche costruire una situazione troppo scompensata. Quindi è molto importante che se si apre entrambi, cioè si cerca comunque di avviare relazioni, esperienze che possono essere diversificate con le caratteristiche che ogni singolo individuo ha, ma è importante che non sia troppo squilibrata, cioè che non ci sia un partner che continua a avere relazioni e l'altro che rimane un po' lì, come dire, vabbè, più o meno mi ci stanno, non mi ci stanno. Perché? Perché a lungo andare questa scompensazione genera disarmonie, genera delle situazioni che non sono equilibrate e che nel tempo andranno a danneggiare il contenitore energetico della coppia. Quindi è molto importante, se si decide di aprire, lo si fa insieme. Si possono avere ritmi e caratteristiche diversi, ma facciamolo comunque in un modo possibilmente equilibrato. Punto numero 8. Aprire in un ambito vitale. Cosa vuol dire? Vuol dire che se siamo una coppia che è spenta, cioè che non ha più passione reciproca, cioè che non riesce più a fare l'amore da mesi, anni, non è così. Cioè aprire la coppia in questo caso non si sta aprendo una coppia perché di fatto energeticamente la coppia non c'è più il contenitore, o perlomeno è in una situazione di freezer, è in coma, cioè non ha una situazione di vitale con la quale poi noi ci andiamo a misurare e andiamo a stabilire degli equilibri. Non ci sono più, cioè non c'è di fatto un contenitore sul quale noi dobbiamo per forza aprire qualcosa. Ci sono due singoli individui che per vari motivi di reciproco interesse sono rimaste insieme, anche di sentimento, d'affetto, perché no, però di fatto manca quell'elemento di passione, di energia che le tiene attive. Ecco, aprire in quell'ambito lì è sconsigliabile, quindi si può fare, ma è un processo molto delicato, molto lungo, che ovviamente non vi racconto in questo video, ma dal punto di vista della collocazione all'interno di un ambito apriamo la coppia, quello è l'ambito meno adatto per poterlo fare. 9, beh, a questo punto ci tenevo a metterlo per arrivare a 10, ma anche perché ci tengo particolarmente a portarlo. Nel momento in cui si è riusciti a collaudare questa esperienza dell'aprire la coppia e se ne sente i vantaggi di questa esperienza, soprattutto se i partner cominciano a diventare dei partner regolari, quindi non più soltanto persone che si incontrano per poco tempo, ma diventano persone con le quali poi si coltiva nel tempo una relazione che comunque si sviluppa a modo suo, non dimenticare la possibilità e la potenzialità della multiconnessione. Cosa vuol dire? Il fatto di non mantenere separate completamente queste esperienze, ma che ne so, la persona che amo, diciamo il mio meta partner con il quale sto costruendo questa nuova relazione, comincia a mettere in relazione con il mio partner, si cominciano a incontrare o magari ci incontriamo insieme. Questi elementi, questi incroci di ponti comunicativi che si vanno a creare tra più persone all'interno di questo ambito, dal nostro punto di vista, dalla nostra esperienza, sono sicuramente vantaggiosi dal punto di vista energetico perché muovono molte cose, molte energie e possono portare dei grandi vantaggi se condotte con una certa delicatezza, empatia, attenzione e serenità reciproca. 10° e ultimo punto, ricordatevi sempre che qualsiasi esperienza decidete di fare, compresa questa, tutti gli attori devono comunque stare bene, cioè bisogna fare in modo che chiunque sia il partner, il meta partner, la persona occasionale, chiunque viva un'esperienza con noi, devono essere persone che in un qualche modo si portano a casa un risultato armonico e riescono comunque a sentire che da noi hanno ottenuto un'esperienza che li ha fatti stare bene, li ha fatti crescere e li ha fatti comunque li ha portati da qualche parte nuova e non li ha messi in un contesto di disagio, di difficoltà. È molto importante questa cosa, noi di Amore ci teniamo molto a portare questo elemento della relazione evolutiva perché è l'anima della relazione del sentimento, cioè vivere i sentimenti come un percorso di crescita è una cosa che può accadere nel momento in cui tutti quelli che la vivono intorno a noi riescono ad ottenere questo risultato. Diversamente siamo in un processo che è troppo stretto e troppo legato al nostro egoismo e quindi troppo limitante.
Va bene, molto in sintesi, vi ho detto queste cose, spero che questo video vi sia piaciuto, se sì mettete un like, e sono tutti temi che ovviamente devono essere approfonditi, però spero di avervi dato un piccolo contributo per tutte le persone che ci hanno chiesto cosa possiamo fare per vivere l'esperienza di aprire la coppia. Vi ringrazio e ci vediamo al prossimo video.